Sentirsi estranei Di non far parte di nessuna delle cose che piacciono agli altri O almeno non agli altri che conosci tu Abbiamo tutti subito Chi non l'ha fatto è cresciuto peggio La difficoltà ti fa pensare e pensare ti fa cambiare Ti manda nel baratro, è vero Ma meglio il baratro del nulla Sulle rotaie, le due di notte, eravamo piccoli Volevamo dipingere i treni coi sogni Ma quelli più grandi ci hanno levato gli spray Ora fanno un lavoro di merda La sotto non era semplice Ma era comunque casa